L'ultima volée. Sappi che ti penso ogni volta che gioca la Juventus e quando Federer scende a rete e chiude la volée. E domani è ancora domenica, dai. Chiamami ancora a mezzanotte. Svegliami di soprassalto e dimmi che gol si è mangiato Llorente. Che cambio ha sbagliato Conte. Recitami due versi di Dante o Hugo. Chiamami ancora babbo però, ma il telefono so che non squillerà. Vieni dentro a un sogno, vieni qua in qualche modo, come vuoi, e inventati una magia per sfuggire 5 minuti a Dio o a chi per esso, tanto con la tua parlantina arguta sai bene che puoi farlo fesso. Dai, scendi qua giù, avrei molto da dirti e da mostrarti, ma desidero troppo ascoltarti ancora. Raccontami di Alessandro VI e di Lucrezia Borgia, raccontami I Miserabili e Guerra e Pace, raccontami la storia con la tua prosa, raccontami ancora Il nome della rosa. Per tutti un cameriere, tu, il mio illustre professore. E anche se non posso più vederti, vorrei la tua voce per un pugno di secondi, dove riunire i nostri mondi unici. Ti ricordi quante partite insieme? Il passato ormai è andato, ma non lasciarmi a mezzanotte con questo lutto che mi prende a botte. In questa notte senza bagliori, vienimi incontro, dai. Vieni giù un momento, dimmi ancora, figlio mio, sei il mio orgoglio. Babbo, dai, non lo senti quanto ti voglio? Babbo, troviamoci anche alle 3. Lo sai che non sarà mai troppo tardi per me e per te, come quando aspettavamo insieme l'ultima volée di Federer.